A questo momento mi sembra tipo Kim Questa gel, lubrificante Cos'è che hai detto mazza, cos'è che ci sono qua Madre Ok Cioè capite Guarda questo è un po' lubrificante, non succede niente No ma non mi muovo Mi sento Fare scoraggita Perché questo è quello stesso Hai ritorata qua, è tutto storto Aspetta Mettiamolo così